La primavera dell'anima mi raggiunge con la sua rara pienezza, tesa a trasformare il mio essere. L'istinto spirituale si esprime in un canto, così i versi diventano pura gioia e stralipano d'essenza. La freschezza mentale scuote e testa pensieri ed espressioni irrefrenabili come barche veleggianti su mari di luce. Riempie il vasto fiume del cielo interiore, sparge intorno, gemme e cristalli. Lo inonda di pura bellezza, riflette d'una splendida luce in una dorata serenità dei sensi, infinita, illimitata, immensa.